Amici di Sportivissimi, appassionati di calcio, ben trovati allo stadio Enrico Greca di Perdusa, di fronte Sant'Anna Enna e Villarosa per la 22esima e ultima giornata del girone C del campionato di prima categoria della sezione arbitrale di Palermo. Oglialoro prova a passare, vince ancora in palla, attenzione a Oglialoro, zona tiro per lui e c'è subito la parata da parte di Amico che si distende e para. Di Salvo riesce a sterzare verso il centro, poi prova il sinistro, la palla esce non di molto, ci ha provato qui Di Salvo, servizio sul legname, sull'out di sinistra, parte il cross, si continua a giocare, Oglialoro si libera, Oglialoro sinistro, la parata di Amico e poi in due tempi il portiere del Villarosa che evita il possibile vantaggio del Sant'Anna Enna. C'è la battuta di Salvo nel cuore dell'area, colpo di testa di Ferrara, il miracolo di Patri Nicola a negare il gol a Ferrara. Il numero 10 della squadra di casa sul pallone, in 5 in area per la squadra di casa, Ricco bene verso la porta, la parata senza problemi di Amico. Camarà prova a passare in mezzo a due, ancora Camarà, cerca il break, trova Caba a sinistra, Caba può andare sul fondo, mette al centro, passaggio deviato, poi Cordaro si gira, Cordaro, va bene, conclusione fuori, opportunità per il Villarosa che adesso ha anche un calcio d'angolo sul Liuzzo Scorpo che viene fermato da Caba. Dabo cerca dentro l'area, Cimino, la palla per Cordaro che anticipa l'uscita e c'è l'intervento, il salvataggio, ma attacco ancora vivo con Caba sopra la traversa. Verso l'area di rigore dove c'è Dabo che viene anticipato, attenzione a Caba, vantaggio Villarosa all'improvviso, ci pensa Caba a bloccare il risultato e poi l'esultanza proprio davanti ai tifosi della squadra ospite che passa a condurre con Caba. Due in barriera per Amico, fischia l'arbitro, Ricco bene alla battuta, cerca di scavalcare, Amico si inventa la grande parata che tiene i suoi in vantaggio, si è anche fatto male tra l'altro. La battuta sul secondo palo, la rovesciata, è il pallone che si perde fuori con il direttore di gara che fischia 3 volte, finisce la partita e il Villarosa batte il Sant'Anna Enna 1-0 con la rete di Caba 8 minuti dalla fine, proprio nel finale